Bene, sono libera. Ora ti do una bella lezione, Riru. Voce di Perle Blu! Inizia lo spettacolo! Sei una sirena geniale, i miei complimenti. Come sto vestita così? Sei un vero schiaffo. Te lo giuro, sono rimasta davvero incantata. E ora, magia della voce Pici Pici! L'arcovareno è la mia scia, che navigo in cerca di quella montagna. Che luce all'alba melodia, mi portano indietro, ad un tempo passato. Glori immersi nella scia dell'arcovareno, che gioca nel cielo. Il vento mi sospinge via, raggiungo le ombe dei sette mari. Gli uccelli che volano, alti nel cielo d'oriente. La roba è sicura, quell'isola c'era un tesoro.